All'arbia al fuoco, madonna dei pompieri, aiutaci tu! Mostri, avanti, presto, quei secchi al mare! Voi, pescatori, indigeni, al fuoco, al fuoco! Acqua, acqua! Osario, presto, vieni qui, è piacere, vai al mare con gli altri, dai, presto! Nel nome di Cassius, svuotate tutto il golfo persico, salviamo lo sport! Vira, vira, vengono! Avanti, i grotti della malora, a me, presto! Silos, svuotati! Ma cos'è? L'inferno di cristallo! Dove vai? A spegnere il fuoco! Ma guarda che un incendio, non è una spaghettata, cretino! Avanti, a me! No, ma ci sta negando! E a spista! Via, via, circolare! Tu da destra, voi da sinistra! Dobbiamo questo mezzogiorno di fuoco! Al mare, tutti al mare! Tutti uniti, fratelli, con la catena di Sant'Antonio! Ma come fanno i marinai? Boh! Forza, forza che è scoppiata l'afa! Avanti! Fratelli! Avanti, mostri! Non intracciate lo slalom! Tu! Cicciabomba! Cosa fai con questo? Ti faccio vedere io come si domano le fiamme! Acqua, giattata dall'acqua! Ma non a me! Aiuto! Ma non a me! Sì! Ma non vieni...